piccoli, i piccoli. La speranza, questo canto giunga fino a te, greco eterno di infinita vita, nel cammino io confido in te, io ci guardo tenero e paziente, nasce l'alba di un futuro nuovo, nuovi cieli e terra fatta nuova, passa i muri, spirito di vita, fiamma viva della mia speranza, questo canto giunga fino a te, greco eterno di infinita vita, nel cammino io confido in te. Prendiamo il libretto a pagina 7 e ora professiamo la nostra fede. Fratelli e sorelle, il nostro credo ci rende una cosa sola, fra di noi e con tutti. Rinnoviamo le promesse del nostro battesimo, perché da quel giorno la nostra vita si unita a quella di Gesù, così nel profondo che questo legame con Lui durerà per sempre. Credete in Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, che ama e ci dona la vita? Credo. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, e risuscitato dai morti e siede alla destra del Padre? Credo. Credete nello Spirito Santo, la Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna? Credo. Insieme. Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa e noi ci gloriamo di professarla in Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo secondo le intenzioni del Santo Padre, il Papa, per avere il dono dell'indulgenza plenaria. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come